Quando l'informazione rimane locale, potremmo riassumere così il silenzio di Rai e Mediaset sull'avvio della nuova stagione teatrale ad Agrigento. Niente spazio per Todo modo di Leonardo Sciascia, la prima nazionale al Teatro Pirandello con Pino Quartullo e Isabel Russinova e soprattutto lui, Fabrizio Catalano, nipote di Sciascia e regista. Uno spettacolo straordinario sabato e domenica pomeriggio per la replica. La nuova stagione teatrale firmata da Francesco Bellomo si annuncia ricca ed entusiasmante. Basta scorrere la lista degli spettacoli che ci attendono e il cast di ciascuno. È sufficiente citare qualche nome: Edoardo Leo, ad esempio, o Barbara De Rossi, Lunetta Savino, Carlo Buccirosso e il nostro simpaticissimo Gianfranco Iannuzzo. Peccato, dicevamo, che nessun telegiornale della Rai e di Mediaset, neppure quello della TGR Sicilia, abbia parlato dell'evento, ignorandolo completamente. Magari torneranno a raccontare altre bugie su Agrigento, perché fa sicuramente audience. Non sarebbe poi la prima volta. Ma torniamo al teatro. Francesco Bellomo lo abbiamo visto soddisfatto ad avvio di stagione con una prima nazionale che proietta il Pirandello tra i grandi teatri italiani. Todo modo in versione Matteo Collura, portata in teatro da Fabrizio Catalano, ha appassionato il pubblico che non ha risparmiato applausi con i protagonisti che alla fine si sono intrattenuti sul palco per uno scambio di battute con gli spettatori. Lo spettacolo è piaciuto per la bravura proprio dei protagonisti e tutto quello che si è detto alla vigilia è stato praticamente confermato. Un solo appunto però riteniamo vada fatto agli addetti all'audio, audio che va sicuramente migliorato, come ha suggerito domenica a metà spettacolo una voce che si è levata dalla platea, e non è stata purtroppo l'unica. Ancora una volta una delle opere tra le tante meravigliose di Sciascia, questo autore che amato non soltanto nel nostro paese, nella sua terra, ma in tutto il mondo, rappresentato in tante lingue. E quindi sì, sicuramente una grande emozione, il Teatro Pirandello, Agrigento, la Sicilia, Sciascia. Sicuramente un pubblico molto attento e molto bello. Questa mattina abbiamo avuto occasione di fare anche un incontro con gli studenti che hanno dimostrato grande sensibilità, grande calore e grande amore per il teatro. Tutto in questo teatro, nella terra di Sciascia, che è l'autore del romanzo da cui è tratto questo spettacolo, adattato da Matteo Collura, anche agrigentino, e con la regia di Fabrizio Catalano, che è il nipote di Leonardo Sciascia. Debuttare al Teatro Pirandello di Agrigento è il massimo. Quindi siamo onorati e felici di poter debuttare con questo spettacolo che già, da quello che abbiamo capito con gli studenti, piacerà molto e spero che anche agli adulti piacerà anche.